Buongiorno, ben ritrovati con Focus TG, buon sabato a tutti voi telespettatori. Un nuovo lutto colpisce la famiglia Cecchettin perché si è spenta ieri all'ospedale di Verona, dove era ricoverata dopo un malore che l'aveva colpita giovedì, Carla Gatto, la nonna di Giulia Cecchettin, uccisa da Filippo Turetta. Aveva 76 anni, pittrice e scrittrice, aveva anche dedicato un libro alla nipote Giulia, viveva in provincia di Rovigo, fu sempre al fianco del figlio Gino nelle udienze del processo che poi portarono alla sentenza, lo ricorderete, dell'ergastolo nei confronti di Filippo Turetta. E dunque un nuovo lutto che colpisce questa famiglia, tanti messaggi di cordoglio sui social in queste ore, la vedete proprio in queste immagini mentre accompagnava Gino durante le udienze e vicino a Gino durante il processo che appunto portò all'ergastolo di Filippo Turetta. Tanti, dicevamo, i messaggi di cordoglio sui social, anche un messaggio dello stesso Gino, che ha scritto sei in buona compagnia, riferendosi a Giulia e alla moglie, lutti che hanno colpito in questi 2 anni la famiglia Cecchettin. Fra poco ci collegheremo con Vigonovo, con Chiara Gaiani, che si trova proprio in paese per tornare a parlare di Carla Gatto, una figura che avevamo imparato a conoscere proprio durante le udienze, una figura sempre molto equilibrata e anche sorridente nonostante la tragedia che aveva colpito questa famiglia. Fra poco dunque ci collegheremo con Chiara Gaiani a Vigonovo. Adesso però, restando a Venezia, torniamo a parlare della chiusura ufficiale delle indagini per l'inchiesta Palude, con le accuse pesanti confermate di corruzione al sindaco Brugnaro. Le indagini dell'inchiesta Palude sono ufficialmente chiuse e la Procura ha confermato, tra le altre, l'accusa di concorso in corruzione al sindaco di Venezia Luigi Brugnaro, ai suoi capo e vicecapo di gabinetto Morris Cerone e Derek Donadini, all'imprenditore di Singapore Chin Kiat Quong. Chiusa l'indagine, si attendono nei prossimi 20 giorni le repliche delle difese. Questo filone dell'inchiesta ruota attorno alla trattativa di vendita dell'area dei Pili, 41 ettari tra San Giuliano e Porto Marghera, accanto al Ponte della Libertà, acquistati nel 2005 da Brugnaro, allora semplice imprenditore, come unico partecipante di un'asta del demanio per circa 5 milioni di euro e offerti poi al magnate di Singapore per 150 milioni. Un aumento di prezzo che, secondo l'accusa, andava a remunerare la promessa dei pubblici ufficiali di adozione dei provvedimenti edilizi e varianti urbanistiche, in particolare la promessa di raddoppio dell'indice di edificabilità dell'area, con interventi anche di carattere commerciale che avrebbero grandemente elevato il valore dell'area, consentendo alla società di Ching, realizzatrice dell'intervento, di ricavare circa 1,5 miliardi di euro. Sempre secondo l'accusa, Ching è stato allettato durante la trattativa dalla vendita di un immobile pubblico, Palazzo Papadopoli, ex sede della polizia locale, il cui prezzo è sceso da 14 a 10.800.000 euro. Brugnaro è stato eletto per la prima volta sindaco nel 2015 e dal 2017 la sua holding di imprese Porta di Venezia, che detiene anche la proprietà dei Pili, è in blind trust. Ora la parola passa alle difese. Condannato invece dal Tribunale di Padova l'ex sindaco di Tombolo Angelo Berno, con lui anche 2 imprenditori vicentini di Mussolente. Vediamo perché. Era anche stato posto agli arresti domiciliari nel 2016 Angelo Berno, 62 anni, ex sindaco di Tombolo. Il fiscalista è finito al centro di un'indagine della Guardia di Finanza ed è stato condannato a 4 anni e 6 mesi dal Tribunale di Padova, che lo ha ritenuto responsabile, con Luciano e Michele Marini, imprenditori vicentini condannati a 5 anni, di bancarotta fraudolenta in concorso in relazione ai fallimenti di 2 società con sede a Vigonza e Tombolo, operanti nel settore della carpenteria metallica. I 3, con un quarto soggetto che è stato assolto, secondo quanto ricostruito dalle Fiamme Gialle, avrebbero preso le società e le avrebbero lentamente fatte fallire, svuotandole di beni mobili e immobili con passività accumulate di oltre 10 milioni di euro. E poi il crack di Veneto Banca, con le 10 richieste di rinvio a giudizio formulate dalla Procura di Treviso per il filone della bancarotta fraudolenta aggravata. Ci sono anche Consoli e Trinca. Le indagini sono
concluse a tutti gli effetti e l'ufficio ha esercitato l'azione penale nei confronti di 10 degli amministratori. E sono infatti 10 le richieste di rinvio a giudizio formulate dalla Procura trevigiana con l'accusa di bancarotta fraudolenta aggravata, e tra i nomi ci sono ancora l'ex amministratore delegato Vincenzo Consoli, più volte descritto come l'uomo solo al comando, e l'ex presidente Flavio Trinca, due le posizioni minori di cui è stata chiesta invece l'archiviazione. Si tratta del terzo filone della maxi inchiesta sul crack di Veneto Banca. Il primo, centrato sul reato di ostacolo alla vigilanza, è arrivato in Cassazione. Il secondo, quello sui reati di truffa, è finito su un binario morto causa prescrizione a fine 2023. Spauracchio quello della prescrizione, che non dovrebbe ripetersi stavolta. La bancarotta fraudolenta infatti è aggravata dal danno patrimoniale di rilevante entità, così come previsto dalla legge fallimentare, tutt'altro che un dettaglio. La contestazione di questa aggravante porta il massimo della pena edittale da 10 a 15 anni e porta anche i termini di prescrizione da 10 anni a 15, che con la interruzione si alzano di un ulteriore quarto, e quindi a mio parere pone questo processo al riparo dal rischio prescrizione. La bancarotta fraudolenta è stata quantificata in 320 milioni di euro e a provocarla sarebbe stata l'erogazione di prestiti senza garanzie a soggetti definiti amici. Quanto all'udienza preliminare, dovrebbe tenersi entro la primavera. Lì si capiranno due cose: la prima, se saranno richiesti e concessi riti alternativi; la seconda, la costituzione di parte civile. Vista la tipologia di reato, non sarà possibile per i risparmiatori truffati, che però potrebbero rivalersi sulla figura del liquidatore. Se il liquidatore recupera dei soldi con la soluzione di parte civile, questi vanno a far parte dell'attivo, e nell'attivo poi c'è la ripartizione fra i vari creditori in base anche alle regole di priorità che ci sono nelle ripartizioni degli attivi fallimentari. La parola passa dunque al giudice per l'udienza preliminare. Faldoni su faldoni, frutto di un lavoro meticoloso portato avanti senza soluzione di continuità dal PM Massimo De Bortoli, ormai prossimo a ricoprire l'incarico di procuratore a Belluno. Uno sforzo titanico a fronte di risorse magre, magrissime. Questa procura è decisamente sottodimensionata rispetto al carico di lavoro che un territorio come quello della provincia di Treviso produce. Quindi lei continua a chiedere più rinforzi? Continuo a chiederlo, ma ormai le speranze sono basse. Un sorriso amaro quello del procuratore capo di Treviso, che parlava anche dei risparmiatori. Allora sentiamo la voce dei risparmiatori che non mollano, per bocca dell'avvocato delle parti civili Luigi Fadalti, che questa mattina Cristian Alboita ha incontrato. Ieri la richiesta di rinvio a giudizio per 10 amministratori di Veneto Banca. Qui con me l'avvocato Luigi Fadalti, che rappresenta e ha rappresentato le parti civili nei precedenti processi sempre a carico di Veneto Banca e dei suoi amministratori. Avvocato Fadalti, una sua prima reazione a queste 10 richieste di rinvio a giudizio? Beh, vi è un'evidente soddisfazione, perché risponde ad un'esigenza di giustizia che non temo sarà soddisfatta dal Tribunale di Treviso. Quindi stavolta c'è fiducia e non c'è il rischio che questo processo finisca su un binario morto, quello della prescrizione? Ma veramente c'è sempre stata fiducia. Io devo dare atto al Tribunale, alla Procura prima e al Tribunale poi, di aver gestito con competenza una situazione oggettivamente molto difficile, quindi non vi è mai stata sfiducia. Senta avvocato, come si arriva a questo terzo filone, come si arriva a questa accusa di bancarotta fraudolenta aggravata? Questo il capo di imputazione, lo ricordiamo. Qui va chiarito un punto importante che riguarda i commissari giudiziali. La contestazione del reato fallimentare dipende dalla dichiarazione dello stato di insolvenza pronunziata ormai quasi 8 anni addietro al Tribunale di Treviso. Quella dichiarazione pervenne su richiesta del procuratore della Repubblica, da me e dai miei assistiti sollecitato. In quell'occasione i commissari giudiziali si opposero, e questo è motivo di riflessione, alla dichiarazione dello stato di insolvenza. Quindi diciamo che il vostro ruolo è stato decisivo. Il nostro ruolo è stato decisivo nell'attivare la Procura della Repubblica, poi l'azione è stata nelle mani del Procuratore della Repubblica, che si è mosso in modo coerente e capace. Senta avvocato, in questo terzo filone che ruolo e che peso potranno avere i risparmiatori truffati? Allora,
L'esercizio dell'azione civile, ovvero la costituzione di parte civile, è per legge rimessa al commissario o ai commissari giudiziali, e qui ritorno all'osservazione che ho fatto all'inizio e che indica chiaramente la mia sfiducia sul loro operato. Per quanto riguarda i singoli azionisti o obbligazionisti della ormai deceduta Veneto Banca, possono far valere i loro diritti personali, e quindi in specie per esempio il mancato investimento, il mancato disinvestimento e la perdita di fiducia nel sistema. Quindi lei sta dicendo una cosa specifica: anche in questo terzo filone i risparmiatori possono costituirsi parte civile, contrariamente a quanto emerso finora dalla Procura della Repubblica di Treviso. Beh, non lo dico io, lo dice l'articolo 340 capoverso dell'attuale, continuiamo a chiamarla legge fallimentare, anche se la dicitura non è più questa. Oltretutto vi sono precedenti simili significativi in molti casi. Quindi, riepilogando, se lei avrà mandato, sintetizzando, si costituirà parte civile nella ormai futura imminente udienza preliminare? Ma assolutamente sì, anche per continuità con tutta l'attività che è stata svolta in precedenza. Il primo, chiamiamolo così per comodità, il Consoli 1, che è pendente in Cassazione in attesa di una decisione della Corte Costituzionale che nel frattempo è arrivata, il procedimento penale a carico della società di revisione PwC e del capo della revisione, che sarà trattata nelle udienze del 24 e 25 febbraio prossimo venturo, e quindi per continuità con queste attività, insomma. Quindi ci sono ancora margini per i risparmiatori per rientrare del capitale investito? Allora, premesso che è intervenuta una cosa importante, che è il fondo indennizzo risparmiatori, e che io ho motivo di ritenere scelta politica conseguente anche alle azioni giudiziarie promosse dai risparmiatori, l'unica azione, a mio avviso, che concretamente può portare a un risarcimento almeno parziale, a un indennizzo del residuo danno, è quella nei confronti della società di revisione. Cioè, per capirci, e non è che consoli, gli altri amministratori, sindaci, io non voglio entrare nella valutazione delle singole responsabilità e non sono neppure in condizione di farlo, abbiano capitali tali e sufficienti da soddisfare l'enormità del danno causato. Rimane, come ho detto all'inizio, un'esigenza di giustizia, cioè un processo che va fatto per accertare se vi sono state delle colpe e in che misura queste devono essere sanzionate. Così dunque l'avvocato delle parti civili. Allora abbiamo raccontato in apertura del lutto ennesimo purtroppo che ha colpito la famiglia Cecchettin con la morte di Carla Gatto, la nonna paterna di Giulia Cecchettin. Andiamo allora adesso, come dicevamo, dalla nostra Chiara Gaiani insieme a Francesco Ratai a Vigonovo. Che aria si respira oggi allora in paese, Chiara? Nicola, buongiorno ai telespettatori. È ovviamente un'atmosfera di grande dolore, di commozione profonda, non solo qui a Vigonovo ma anche nella comunità di Saonara, dove riposa Giulia e anche la sua mamma, vicinissima a Vigonovo. Un grande dolore per l'ennesimo lutto che ha colpito la famiglia Cecchettin, la morte di Carla Gatto, mamma di Gino, sempre presente al suo fianco in questo periodo dopo la morte di Giulia, in cui Gino è diventato anche un simbolo della lotta contro il femminicidio e contro il patriarcato, un impegno che era stato condiviso proprio con la mamma. 76 anni, Carla Gatto, una donna davvero solare, una donna di grande bellezza e dolcezza, che aveva saputo anche raccontare il dolore con quello stile che abbiamo imparato a conoscere della famiglia Cecchettin, con uno stile sobrio che ha sempre lasciato però trasparire quanto questo dolore fosse profondo. Un dolore che lei aveva saputo anche trasmettere nelle parole del libro che aveva proprio presentato da poco con lo zaino in spalla. Che cosa è accaduto? Il 13 giovedì la signora, che stava facendo una serie di accertamenti perché si sentiva più stanca in questi ultimi mesi, ha avuto un malore molto importante, è stata trasportata
trasportata in elicottero dalla provincia di Rovigo, dove viveva, all'ospedale di Verona, dove è stata sottoposta ad un intervento chirurgico durato almeno 12 ore. Un lunghissimo intervento chirurgico che aveva fatto scrivere a Gino in un post su Facebook: forza mamma, non smettere di lottare, con le parole della canzone di Simone Cristicchi, che è in gara in questi giorni a Sanremo, Quando sarai piccola. Una delle immagini belle di questa canzone è proprio il figlio che porta in braccio la mamma. Carla purtroppo non ce l'ha fatta, si è spenta nel tardo pomeriggio di ieri. In questo momento nella casa della famiglia Cecchettin, che vedete alle mie spalle, Gino non c'è. È probabilmente con il fratello, insomma, sta seguendo tutta quella fase che segue purtroppo quando manca una persona. Carla Gatto era sempre stata a fianco del fratello, anche del figlio, scusate, anche nelle settimane del processo, e questa è l'intervista che adesso vi proponiamo, che Carla ha rilasciato al collega Christian Arboit proprio dopo la sentenza di condanna di Filippo Turetta, che è stato condannato all'ergastolo il 3 dicembre scorso. Allora io vi lascio l'intervista raccolta da Christian Arboit, ringrazio per la collaborazione tecnica il collega Francesco Rattai, poi da Vigo Novo la linea può tornare allo studio. Noi il nostro dispiacere ce l'abbiamo, ce lo portiamo con noi, la giustizia ha fatto il suo corso e va bene così. È difficile dirsi soddisfatti di una sentenza, soprattutto di questo. Per noi è impossibile. Per noi abbiamo il dolore e ce lo portiamo alla tomba. Senta, signora Carla, anche questa mattina vi siete trovati davanti Filippo Turetta. Lei che cosa ha provato? Niente. Così dunque, nonna Carla, il giorno della sentenza di condanna all'ergastolo per Filippo Turetta. Andiamo adesso nella Marca trevigiana per una pagina sui minori, purtroppo legata alla cronaca, a partire dal 17enne padovano, bloccato però dai carabinieri di Castelfranco, che, pensate, è arrivato a rubare un furgone da un'azienda per andare in discoteca. Voleva ad ogni costo assistere all'esibizione del rapper Tony Boy in una discoteca di Castelfranco e così la sera dell'8 febbraio ha rubato un furgone dal piazzale di una ditta edile di Cittadella e si è messo alla guida nonostante non avesse ancora conseguito la patente. Protagonista un 17enne straniero residente nel Padovano, che non aveva però messo in conto la presenza di una pattuglia dei carabinieri di Castelfranco impegnata nei controlli proprio in occasione dell'evento in programma nel locale castellano. Hanno visto arrivare questo furgone e nell'intimare l'alt il ragazzo ha inchiodato, è fuggito a piedi ed è stato poi ripreso dopo un lungo inseguimento a piedi appunto da parte dei militari operanti. C'è stata una piccola colluttazione dove per fortuna nessuno si è fatto male, però ecco, insomma, anche questo dà la misura, la cifra di quello che sono poi la percezione dei comportamenti messi in campo da questi ragazzi. Il 17enne è stato arrestato per ricettazione e resistenza pubblico ufficiale. Il ragazzo è stato tratto in arresto, è stato accompagnato al centro di prima accoglienza, dopodiché si è svolta l'udienza di convalida, l'arresto è stato convalidato ed è stato affidato alla comunità. Quella sera stessa, proprio all'interno del locale dove era in programma l'esibizione del rapper, i carabinieri avevano arrestato altri 2 giovanissimi ritenuti responsabili del furto di una collanina strappata dal collo di un 19enne. Un altro minorenne, questa volta di 16 anni, bloccato sempre dai carabinieri con 17 panetti di hashish, quasi 1 chilo di droga. Aveva addosso quasi 1 chilo di hashish suddiviso in 17 panetti. Un giovanissimo, 16 anni, a bordo di un monopattino probabilmente rubato, stava transitando lungo via Carodoro ad Altivole. Ad un tratto il giovanissimo ha notato lungo la strada un'auto dei carabinieri della stazione di Riese Pio X che voleva fermarlo per effettuare un controllo. Subito ha bloccato il monopattino ed è scappato a piedi. Una fuga durata poco perché i militari dell'Arma lo hanno bloccato
fermato dopo un breve inseguimento. Il giovanissimo spacciatore aveva avvolto lo stupefacente in cartine che potevano far pensare ad uno snack, così forse da tentare di passare inosservato durante lo scambio della droga con l'acquirente. Il giovane è stato perquisito e addosso aveva 833,90 grammi di hashish, pronto per essere smerciato. Per lui è scattato l'arresto per detenzione ai fini di spaccio di sostanze stupefacenti. Dopo l'arresto il giovane è stato condotto presso la propria abitazione e affidato ai genitori in attesa della convalida che è arrivata poco dopo. Tutta la droga è stata posta sotto sequestro. Per il sedicenne è scattata la misura cautelare della permanenza in casa. Sono ora in corso nuovi accertamenti per verificare la provenienza sia della droga che del monopattino di cui il minore non ha saputo dimostrarne la proprietà, probabilmente oggetto di furto. E poi a processo, sempre a Treviso, la baby gang che terrorizzava le feste nei locali del Montello, 3 maggiorenni e 3 minorenni per i quali procede separatamente la Procura minorile di Venezia. Oggi prima udienza, anzi ieri scusate, prima udienza per i maggiorenni. Si infiltravano nelle feste private, nei locali, nelle discoteche per provocare disordini. L'episodio contestato in questa prima udienza ai ragazzi maggiorenni tra i 21 e i 22 anni è avvenuto l'8 maggio del 2022 alla Montello Country House di Crocetta. Gli imputati sono tutti italiani di seconda generazione. Quella sera avevano innescato l'ennesima lite, poi terminata in una vera e propria aggressione con tanto di rapina. La vittima, un ragazzo a cui sarebbe stato versato il contenuto di un bicchiere addosso. A quel punto sulla pista da ballo avrebbe chiesto agli amici cosa fosse successo, una domanda che ha scatenato tutto. Subito gli imputati lo hanno preso di mira, pronti a picchiarlo. Non solo, ma gli aggressori lo hanno spinto strappandogli la catenina dal collo e provando a togliergli anche l'orologio. Non contenti, hanno anche colpito un amico della vittima che cercava di aiutarlo. Sarebbe stato il DJ che, accortosi di quanto stava accadendo, ha spento la musica ed acceso le luci, facendo disperdere i malintenzionati. I ragazzini sono stati poi identificati proprio grazie alle testimonianze di quella sera e tramite i profili social riconosciuti e denunciati. Per loro è iniziato il processo. Ancora la cronaca dal Trevigiano, con un furto in casa a Saletto di Breda di Piave. Hanno rubato persino delle frittelle. La prima cosa che ci siamo accorti, hanno mangiato le frittelle. Cioè, ridiamo per non piangere. Carnevale ogni scherzo vale, non si direbbe per Antonio e la moglie Anna, che si erano assentati dalla loro casa di Saletto di Breda di Piave per portare le frittelle appena fatte alla figlia e ai nipotini. Ci siamo assentati 20 minuti da casa, sono entrate dietro della casa, era fango dappertutto, metà roba l'ha dovuto rilavare tutta la moglie perché era tutta pestata sotto i piedi. Stamattina ho fatto un giro qua sul campo, ho visto delle impronte di piede sulla terra che sembrano piedi piccoli, sarà stata anche qualche donna. Entrati dal retro sfruttando il giardino che dai suoi campi dell'abitazione hanno forzato l'oscuro con un piccone e con un calcio aperto la finestra. Hanno rubato una lampada, dopo avere un po' di contanti mia moglie dentro in borsa, perché appunto non si è portato via la borsa perché pensavamo di stare via 5 minuti. E siamo arrivati a casa e abbiamo trovato il disastro. Cioè, io dico a questa gente, ma andate a rubare nella casa dei poveri. È la quarta volta che i ladri visitano la casa di via Molinetto. Una volta Antonio, tornato a casa da lavoro per la pausa pranzo, se li ha trovati faccia a faccia. In un caso avevano rubato circa 1.000 euro del denaro destinato alla comunità per disabili che frequentava il fratello di Anna. Questa volta invece bottino misero per i ladri che in casa non hanno trovato nulla. Mi dicono: monta telecamere, già fai fatica a arrivare a fine mese, prendi una spesa di fare dei montaggi antifurti, telecamere, perché poi dici non ho niente, cosa vuoi che metto telecamere antifurti, però ti viene voglia di metterle su anche per una sicurezza per i familiari che hai a casa. Sembra che ti rubino l'anima, cioè pensi che toccano le tue cose, che il loro DNA di questi mascalzoni ce l'hai in casa. Questa è una cosa che ti fa proprio, cioè, volta stomaco. Noi siamo bene così, siamo felici così, ci toglie questa piccola felicità che abbiamo, che ci accontentiamo di poco. L'amarezza di questa signora vittima del furto, adesso sempre con i raid, in questo caso di un 45enne che aveva razziato ben 7 auto prima di essere bloccato dalla polizia, ma ha anche aggredito gli agenti con un coltello.
Resta in carcere a Santabona il marocchino 45enne che mercoledì mattina nel quartiere di San Lazzaro, nelle vicinanze del Maggior Consiglio, ha seminato il panico, prima con un raid di furti su delle auto parcheggiate, poi con minacce violente nei confronti di privati cittadini e agenti di polizia. Un'escalation che solo l'intervento delle volanti ha interrotto, arrestandolo in flagranza e portandolo in carcere, dove la misura restrittiva è stata convalidata nelle scorse ore. Ma andiamo con ordine. È mattina quando due giovani si accorgono che il loro furgone ha i vetri rotti e che poco distante all'interno di un camper c'è un soggetto che sta rovistando nervosamente. Scatta immediatamente l'allarme al 113. L'uomo, nel vedersi braccato, comincia a inveire contro i due ed estrae un coltello. I giovani indietreggiano e lui inforca la bici e tenta la fuga. Arrivano gli agenti della polizia, ma di minacce ne ha anche per loro, fino a che non viene disarmato e arrestato con l'accusa di rapina. Con sé ha tutti gli oggetti sottratti nel raid: occhiali, attrezzi da lavoro, telecomandi per cancelli, carte PostePay, addirittura un monitor. Alla fine le auto danneggiate e depredate sono state 7. Non era la prima volta. Il 45enne marocchino era già noto alle forze dell'ordine. Tutta la refurtiva è stata consegnata ai legittimi proprietari. Allora, prima di continuare con la cronaca, andiamo a Venezia, in piazza San Marco, dove la nostra Anna Maria Parisi è circondata di colori, perché oggi è il primo giorno di fatto ufficiale del Carnevale. Ieri c'è stata l'ouverture e la vedremo fra poco, dedicata all'amore in serata a piazza San Marco, ma oggi è il primo giorno ufficiale. Peraltro ieri non era, il meteo non era clemente, però oggi invece sì, c'è il sole, splende il sole anche su Anna Maria Parisi e Sandro Ponchio. E allora, Anna, tra festa e zone rosse, ricordiamolo. Buongiorno. Buongiorno Nicola, non mi aspettavo tanto romanticismo proprio da te poi in diretta, comunque grazie per queste belle parole. Si splende il sole, sempre all'insegna però della sicurezza e delle zone rosse, perché anche questa zona, la centralissima piazza San Marco e tutta l'area marciana, compresa la zona dell'Accademia e quella di Rialto, piazzale Roma naturalmente, cioè l'ingresso della città di Venezia, così come della stazione dei treni Santa Lucia, sono zone rosse, quindi molto presidiate. E ti do un'altra notizia: come disposto nelle ultimissime ore dal prefetto di Venezia Darco Pellos, è allerta massima contro il terrorismo, visto quanto successo a Monaco di Baviera. Da oggi presidio interforze e sicurezza interforze, con pattugliamenti interforze soprattutto in questa area, nell'area marciana. Quindi insomma è una Venezia molto in allerta e comunque all'insegna della sicurezza. Per quanto attiene le zone rosse, ti dico anche che secondo l'ordinanza del sindaco di Venezia, la polizia locale all'occorrenza potrà, in caso di forti assembramenti e tanta gente, prevedere anche la chiusura di alcune aree, limitandole con le transenne, o rendere transitabili da un punto di vista pedonale i ponti a senso unico, per così dire. Queste secondo le disposizioni in materia di sicurezza, vietati ma questo perché il progetto, perché Venezia aderisce al progetto Plastic Free, l'uso dei coriandoli e stelle filanti di plastica. Però dicevi bene che insomma Venezia è, per questa edizione del Carnevale, una grandissima edizione che si è aperta ieri sera nel nome di Giacomo Casanova, che quest'anno, per il quale quest'anno ricorrono i 300 anni della sua nascita, così il prossimo aprile. E allora vediamo com'è stata l'apertura ieri sera, nel giorno dell'amore, del San Valentino, proprio da qui, da piazza San Marco. La cultura e i balli francesi della seconda metà dell'Ottocento. Come si può
vivete nelle due città diverse? Ed è un'emozione incredibile, questo credo sia uno dei posti che porta la venezianità. Rieccoci in diretta con le immagini di Sandro Ponchio dalla meravigliosa piazza San Marco a Venezia in questa prima effettiva giornata di Carnevale all'insegna del sole, in compagnia di queste bellissime mascherine con un'intera famiglia, sono cugini, zii, nipoti, pronipoti, con la zia d'America, arrivano da tutte parti dell'Italia ma anche da Cuba e dall'America, dagli Stati Uniti, con lei, l'artefice di questi meravigliosi costumi. La zia d'America che però parla italiano. You speak also in Italian, aren't you? Sì, parlo italiano. Preferisco parlare italiano, mi viene naturale quando sono qua. Quest'anno si festeggia il Casanova, ma voi siete delle dame bellissime. Beh, questa è stata una cosa un po' improvvisata, diciamo, e quando l'ho proposto alle mie sorelle e alle nipoti sono state tutte molto entusiaste e questo mi ha dato tanto un incentivo di continuare. E poi sono venuti qua, mi hanno aiutato tutti nel loro talento e siamo riusciti a mettere insieme questo gruppo. Prima volta nella nostra vita. Ecco, lei è Letizia, la zia d'America from Santa Barbara. Corretto. Santa Barbara. Da Santa Barbara, e quindi con questi saluti internazionali si conclude questo nostro primo collegamento da Venezia in questa giornata del Carnevale che ricordiamo continuerà fino al prossimo 4 marzo e come vedi con le immagini di Sandro Ponchio anche noi come la famiglia da Santa Barbara, Stati Uniti, siamo accerchiati anche da tantissimi turisti residenti che stanno immortalando queste meravigliose maschere. 170.000 le presenze al giorno in una giornata normale solo qui a Venezia in centro storico, 1 milione le presenze raggiunte nella scorsa edizione del Carnevale, quella del 2024. Immaginiamo che quest'anno, visto il ricchissimo programma, potrebbero essere molte di più. Da Venezia è tutto, la linea torna a te, Nicola. Grazie Anna Maria Parisi, grazie anche a Sandro Ponchio. Noi prima di andare in pubblicità però torniamo a parlare di degrado. Le zone rosse nascono anche per contrastare il degrado, come sapete, e non c'entra la zona rossa in questo caso, ma il degrado sotto il cavalcavia dei ferrovieri. Siamo a Vicenza, prima imparava il degrado derivato dallo spaccio di droga e dalla prostituzione, ora sta prendendo corpo una specie di villaggio di senza tetto, capanne di fortuna e sporcizia, cittadini e commercianti esasperati per la situazione. Sul posto per noi Daniele Garbin e Andrea Benetti. Siamo a cavallo tra il quartiere di San Lazzaro e dei ferrovieri. Sotto il cavalcavia Ferretto dei Ferretti sta tornando il degrado che un tempo era riservato allo spaccio di droga, alla prostituzione che si ordinava qua sotto, e invece la vecchia amministrazione Rucco aveva fatto repulisti della zona. Vedete ancora che ci sono queste reti metalliche che insomma impedivano l'accesso. Da qualche tempo invece questa zona torna a essere occupata, questa volta da
senza dimora, che hanno allestito, come vedete, una specie di piccolo villaggio. Ci sono quei tendoni di nylon, carrelli, biciclette. Questo è diventato nuovamente un accampamento. In fondo vediamo anche quei vestiti a asciugare al sole. Insomma, una situazione di degrado, soprattutto sociale e fisico, e comunque qui vengono fatti i propri bisogni, vengono buttate le immondizie, a fianco c'è un edificio vuoto che viene occupato e dall'altra parte il lato verso il quartiere Ferrovieri diventa una vera e propria discarica. Una situazione che sta allarmando i residenti di entrambi i quartieri, anche perché era stata fatta un'operazione profonda di pulizia. Noi abbiamo sentito cittadini e soprattutto commercianti che conoscono la situazione e si aspettano dal Comune un'azione efficace di ripristino. Ecco, sentiamo cosa dicono i commercianti. Non siamo capaci di vedere quella zona messa a posto a dovere, da dire finalmente abbiamo un bel... invece no, è sempre messo male. Il degrado totale, e vorrei dire anche più avanti nel quartiere, insomma, perché è un punto che la gente vede, per cui siamo messi veramente male. Sembrava che tempo fa fosse messo a posto, invece siamo ritornati sempre al solito problema qua. Perché secondo lei? Manca la segnalazione, le autorità non lo sanno? No, ma noi, io come presidente del quartiere e anche altra gente, segnaliamo sempre che ci sono delle cose da sistemare, tipo quella là, anzitutto, e poi i parcheggi. Continuiamo a ripetere le solite cose, sì, facciamo, non va mai fatto niente, insomma, il problema è sempre quello. Sempre dove c'è degrado, dove ci sono persone che vivono al limite della città, ai confini con l'assurdo, insomma, c'è sporcizia, c'è il degrado, è quello. Io non ho una casa, non ho un posto dove andare, non ho niente, me ne frego, faccio quello che capita, mangio qualcosa, lo mollo per terra, devo fare i miei bisogni, li faccio dove capita, me ne frego se qualcuno passa, non passa, o se c'è odore, se c'è sporcizia, eccetera, perché tanto io non sono legato al territorio, non faccio parte di questa società, dicono, e quindi è ovvio che non è facile transitare nelle zone in cui c'è questa situazione, perché si ha ovviamente paura. Sentiamo spesso che ci sono persone che vengono rapinate, derubate. Così dunque a Vicenza, noi adesso andiamo velocemente in pubblicità. Il Tribunale della Pedemontana sa da fare. Alla sollevazione e al moto di contrarietà arrivato dagli ordini provinciali degli avvocati di Vicenza, Padova e Treviso ha risposto con fermezza il sottosegretario alla giustizia Andrea Ostellari, ospite di Focus TG col direttore Luigi Baccialli. Questa è un'iniziativa, è una cosa importante per il Veneto, per i cittadini di questo territorio e per le imprese che vogliono continuare a lavorare qui. Dover fare riferimento a una sede di tribunale lontana è un disincentivo per tutto il territorio. Ci sono imprese che decidono di andarsene da qui o di non investire qui, e tutto questo tema della discussione sul fatto rimango o non rimango perché magari c'è un servizio giustizia che non funziona o è lento, è troppo lento e non dà risposte, questo pesa 2 punti di PIL nel nostro paese ed è un'enormità. Noi non possiamo permetterci di avere un disservizio. A livello nazionale l'organico sarà implementato entro la metà del 2026 e in Veneto tramite le graduatorie regionali sono già state fatte un centinaio di assunzioni. Sono 70 i comuni interessati dalla futura nuova circoscrizione giudiziaria con un bacino di oltre 500.000 abitanti. Bassano del Grappa, o meglio il futuro Tribunale della Pedemontana, è un'opportunità per tutti. L'abbiamo registrato nei vari appuntamenti che abbiamo fatto ancora circa un anno fa. Le associazioni di categoria lo vogliono, lo chiedono. I sindaci lo chiedono e i presidenti di provincia lo chiedono. A chi come il sindaco e il vice sindaco di Torri di Quartesolo si è esposto per iscritto e a voce contro il Tribunale della Pedemontana perché toglierebbe risorse ad altri, Ostellari risponde in maniera costruttiva. Vogliamo fare sintesi con tutti, sappiamo benissimo che abbiamo anche una stragrande maggioranza anche di una parte dell'opposizione che è favorevole, quindi cerchiamo di unire le forze e di smetterla con polemiche pretestuose.
Le parole del sindaco e della vice di Torri di Quartesolo hanno creato una breccia lì dove c'era già una spaccatura, spingendo i colleghi del Bassanese a rinforzare ulteriormente il muro compatto in difesa del Tribunale della Pedemontana. Un progetto che sindaco e vice di Torri di Quartesolo hanno apertamente osteggiato e criticato. Critiche che i primi cittadini del territorio rispediscono al mittente. Mi fa un po' sorridere che il sindaco di Torri di Quartesolo, che abita a 10 minuti di macchina da Vicenza, parli di Bassano del Grappa, che è a 45 minuti di strada, per cui è anche una questione di coerenza. È ovvio che chi abita attorno a Vicenza ha tutto l'interesse a non perdere una posizione di rendita che ha oggi. Dal nostro punto di vista è proprio questa paura che è anche una nostra forza a questo punto, la paura che un territorio che cerca di essere più autonomo, più ricco di servizi, non a discapito ma in aggiunta a quello che viene già erogato nel centro della provincia, diventa per me anche un modo di appuntare una stelletta sul petto. Vorrei dire al collega di Torri di Quartesolo che mai poi mai nessuno interferisce su un servizio che può essere a vantaggio dei cittadini di un altro territorio. Queste interferenze ci devono dare la forza per continuare ancora più dura questa battaglia. Ripeto, mai poi mai un altro sindaco di un altro territorio, di un'altra realtà, di una realtà che lui non conosce, si contrappone a un qualcosa che i suoi colleghi stanno facendo per il bene di tutti i propri cittadini. Non capisco la posizione del sindaco di Torri di Quartesolo, ritengo sia anche fuori luogo, non è chiaro se parla in veste di amministratore o in veste di avvocato. È una realtà geografica che va riconosciuta ed è giusto che sia riconosciuta, forse è il tempo anche che sia riconosciuta, e questo non lo si può negare, basta guardare la piantina della nostra regione, quindi credo che i colleghi vicentini o altri forse debbano occuparsi di altre cose. Allora adesso siamo rientrati in diretta con il tema del caldissimo del Tribunale di Bassano, adesso invece torniamo nella Marca trevigiana per parlare di un flash mob a Biadere di Montebelluna, genitori di studenti, parliamo di un cantiere e ci sono delle problematiche con un cantiere in ritardo, il tema è quello del PNRR. Cristian Arboit con Simone Merlo, buongiorno Cristian. Buongiorno Nicola, ci troviamo con Simone in via Feltrina a Biadene di Montebelluna, all'esterno di una scuola che insomma fatica a essere inaugurata ed è una scuola molto attesa, è un cantiere molto atteso, un'opera molto attesa da parte di decine, centinaia di genitori. Il flash mob o sit-in è in corso e i cartelli parlano davvero chiaro: vogliamo la scuola, vogliamo chiarezza, non abbiamo più il campo, almeno dateci la scuola, le promesse si mantengono, viva i bimbi, vogliamo la scuola, vogliamo chiarezza. Insomma, il messaggio è forte, è chiaro. Accanto a questi genitori ci sono diversi consiglieri di minoranza, tra loro Loreno Miotto. Che situazione è? C'è un braccio di ferro in corso tra comune e ditta proprio su questo. Sì, diciamo che questa manifestazione è un'occasione per riunire anche le famiglie di Biadere e Pederiva ed è un invito agli attori che sono in gioco in questo momento, l'amministrazione e la ditta, a risolvere più presto una soluzione che viene qui attesa da molti anni. Avremo forse la scuola più bella d'Italia, ma le premesse, come vedete, non sono ancora state, diciamo, raggiunte, non abbiamo ancora qualcosa di concreto, per cui siamo qui per invitare davvero l'amministrazione a premere sull'acceleratore e arrivare a una soluzione che dia dignità anche a tutti noi, sia una risposta davvero efficace per il Paese, una scuola nuova. Ecco, dicevamo un'opera molto attesa dal Zotto, altro consigliere di opposizione, un'opera molto attesa qui a Montebelluna, perché attualmente come funziona? Dove sono collocati i bambini e ragazzi? Attualmente ci sono due plessi scolastici, infatti la positività di questa nuova scuola è che va a riunire le scuole di Pederiva e di Biadene, quindi in un'unica scuola.
Quello che noi contestiamo appunto non è il fatto che non siamo stati coinvolti per nulla su quelle che sono le dinamiche contrattuali del cantiere. Più volte noi abbiamo fatto interpellanze chiedendo informazioni perché si vedeva, era lampante i ritardi sui tempi delle lavorazioni, però ci hanno sempre assicurato che il cantiere continuava, che non c'erano particolari problemi ed arriviamo oggi a oltre 3 anni dalla firma del contratto con una situazione che è evidente a tutti. Ecco. Invece appunto oggi suonate un campanello d'allarme e chiedete anche una commissione, consigliere Elisa Brasselli. Sì, esattamente. L'amministrazione doveva intervenire prima perché la scelta è stata sbagliata fin dall'inizio. Avevamo proposto come consiglieri di minoranza altri siti, invece l'amministrazione ha voluto farla esattamente nel campo da calcio che era già omologato CONI, quindi il quartiere è andato a perdere sia un campo da calcio ma anche si è sentito abbandonato perché avevano raccolto delle firme appunto per evitare questo. Attualmente noi possiamo chiedere all'amministrazione la convocazione di una commissione lavori pubblici oppure di un consiglio straordinario proprio per fare chiarezza, perché vogliamo vederci chiaro. Anche i genitori si sentono disorientati perché non sono stati assolutamente messi al corrente di tutto quello che sta succedendo e quindi penso che si debba aprire un canale di dialogo anche con i genitori. E adesso sentiremo anche dei genitori, prima però il consigliere Francesco Bordignon, anche lei qui la minoranza è unita nel chiedere chiarimenti. Assolutamente uniti, hanno detto bene i miei colleghi, è un progetto che è partito con il piede sbagliato occupando un campo sportivo dove insistevano 2 antenne che ci hanno messo mesi e mesi per spostare, dove doveva ancora essere effettuata la bonifica bellica e questo progetto non solo ha occupato un campo sportivo che era funzionante, ma il protrarsi di questo progetto fa sì che non sia ancora disponibile per le associazioni sportive la palestra, per quanto piccola, che potrebbe però dare una risposta importante a tutte le associazioni che cercano spazi qui a Montebelluna e c'è da ricordare anche che una volta anche fossero finiti i lavori rimane comunque il tema degli arredi e delle sistemazioni esterne che sono ancora tutte da prevedere e da finanziare. Quindi diciamo si è innescato anche un effetto domino di spazi che ha delle ricadute sociali e di tempi. Ci sono poi delle mamme, ovviamente, delle mamme che sono molto preoccupate. Perché? Perché a noi non interessa di chi è la colpa, ci sentiamo questi rimpalli da una parte all'altra, a noi interessa il benessere dei nostri figli, li abbiamo iscritti pensando che sarebbero entrati in prima, adesso sono in seconda a gennaio, in un progetto innovativo, in una scuola nuova, innovativa, con un tempo pieno fatto di laboratori anche, e invece si trovano a vivere un tempo pieno in una struttura che non è adeguata. E anche alcune mamme, quelle che hanno iscritto la prima del prossimo anno, si sentono un po' prese in giro perché è emerso tutto dopo che la maggior parte aveva iscritto i figli, quindi manca la chiarezza, anche un discorso logistico, perché i parcheggi, qua è uno svincolo anche verso la Feltrina, quindi è un luogo un po' complesso e ancora non abbiamo avuto risposte sul progetto. Quindi da parte dei genitori, da parte delle mamme e dei papà c'era un legittimo affidamento? Assolutamente sì, c'era un affidamento in questo senso, anche perché prima la scuola dove siamo attualmente aveva solo 2 rientri pomeridiani, quindi aveva era attuata in modo tale da prevedere solo appunto meno ore. Quando abbiamo iscritto ci hanno detto no, ci sono le 40 ore perché appunto c'è la scuola nuova e adesso ci troviamo ancora qua che questa scuola nuova praticamente non c'è ancora, ma le 40 ore rimangono. Voi chiedete una scuola moderna di fatto per i vostri figli? L'hanno promessa, sì. Confermo? Sì, confermo. Vogliamo una scuola che sia adeguata all'istruzione che ricevono e a quello che ci hanno promesso. Le promesse si mantengono, come il cartello qui davanti dice. Scritto. Quindi voi vi rivolgete soprattutto a chi in questa fase? Qual è il vostro interlocutore, il sindaco? Chi? Sicuramente la pubblica amministrazione e anche chi con la sua competenza e capacità abbia esperienza nel traghettare fuori da questa situazione la nostra amministrazione locale. Messaggio forte e chiaro qui oggi da Biadene di Montebelluna. Ringrazio i vari consiglieri comunali, le mamme e i papà, ce ne sono tanti altri anche che stanno confluendo proprio in questi minuti con i bambini. È una questione insomma
che va ben oltre una questione sociale. Nicola, per il momento è tutto da via Feltrina di Biadene a Montebelluna. Con Simone Merlo ti restituisco la linea. Grazie a Cristian Arboite e Simone Merlo. Torniamo a Vicenza per parlare del derby blindatissimo Vicenza-Padova di domani. Tutto è pronto per ospitare il match Vicenza-Padova. Come vedete ci sono già i tabelloni e la segnaletica qui in prossimità dello stadio Menti, una delle aree che domani sarà off limits. Dalle 11 di domani, fino a cessate esigenze, non sarà infatti possibile parcheggiare nelle aree attorno allo stadio. Dalle 13 scatterà la chiusura di via Bassano, via Spalato. L'accesso alle due strade, oltre che a quelle che vengono sempre chiuse durante le partite allo stadio, sarà garantito a residenti ed esercenti. A partire dalle 10 non sarà possibile parcheggiare nell'area parcheggio situata di fronte alla stazione dei treni di Vicenza lungo Viale Venezia. Queste le misure decise sul fronte della viabilità in occasione del derby Vicenza-Padova che si giocherà alle 15. Ma non solo, città che sarà blindata con il potenziamento della sorveglianza e dei controlli, specie nelle zone nevralgiche, e anche attraverso l'istituzione di zone rosse in città, decise dal prefetto, che saranno interdette ad aspati violenti e pregiudicati in zona Stazione, Campomarzo, alcune vie del centro, l'area di Parco Città e la zona limitrofa allo Stadio Menti. Il tutto alla luce delle storiche rivalità tra tifoserie che in passato sono degenerate in scontri e momenti di tensione anche fuori dal campo. Anche i bus navetta dei tifosi saranno scortati da pattuglie speciali delle forze dell'ordine. Pochi istanti di pubblicità, poi di nuovo in diretta. Di nuovo in diretta con Focus TG per andare a Marostica e parlare del futuro della partita a scacchi, presentati la ricerca dell'Accademia Teatro alla Scala e anche il progetto di formazione nei mestieri dello spettacolo dal vivo. Per noi Vanessa Banzato. Verso il futuro della partita a scacchi a personaggi viventi di Marostica. È un evento che è noto, famoso e apprezzato in tutto il mondo, ma si può fare di più. Ne è convinto il presidente della Pro Marostica Simone Bucco e assieme a me tra l'altro anche Umberto Bellodi dell'Accademia Teatro alla Scala. Bene, perché abbiamo l'Accademia Teatro alla Scala, Simone Bucco? Perché si vuole davvero fare un passo in più per la partita a scacchi. Sì, la partita a scacchi ha già avuto molto negli anni, nel 1923 la prima, nel 1954 la grande sceneggiatura di Vucetic. Adesso cosa possiamo fare? Possiamo migliorare ed aumentare la qualità dello spettacolo della partita a scacchi. Questo ci viene chiesto per fare diventare una cosa unica la partita a scacchi. Nello specifico su cosa si andrà a lavorare? Beh, lavoreremo sulle musiche, lavoreremo sulle varie scene dello spettacolo, sulle proiezioni iniziali, sulla formazione degli attori, sulla formazione di quelle che sono quello che è il personale tecnico che poi porta avanti la partita a scacchi. Anche perché si diceva è necessario avere una sorta di copione che possa essere poi trasmesso anche alle future generazioni. Assolutamente sì, non esisteva fino a poco tempo fa un vero e proprio archivio della partita a scacchi, esisteva la sceneggiatura ma non esisteva diciamo così la scaletta per l'entrata in scena dello spettacolo. Ora stiamo sistemando, stiamo mettendo a posto tutto, ma stiamo mettendo a punto tutto per far sì che la partita a scacchi diventi lo spettacolo unico al mondo, non una semplice rievocazione storica. Umberto Bellodi, come Accademia del Teatro alla Scala avete svolto questa ricerca proprio incentrata sulla partita a scacchi, su questo evento. Quali sono note positive e note negative che avete riscontrato? Ma allora, noi abbiamo fatto questo lavoro durante l'edizione del 2024, un lavoro intensissimo perché io in prima persona però con tutta l'Accademia abbiamo seguito la partita a scacchi, abbiamo steso un documento che essenzialmente consiste in 3 parti. Una prima parte è una fotografia dell'esistente, quindi sia dello svolgimento della partita in sé che di tutta quella che è la preparazione che coinvolge il volontariato di questa associazione in una maniera veramente entusiasmante e intensissima, unica, ma più ancora della partita a scacchi vorrei dire quasi. E dopodiché abbiamo ragionato sulla
sugli elementi strategici che può portare lo sviluppo della partita a scacchi in termini di sviluppo del pubblico, di sviluppo di un turismo culturale e di un indotto che automaticamente potrebbe arrivare a tutta la comunità. E infine abbiamo tracciato le linee per dei percorsi di formazione, perché la formazione è uno strumento sì di upskilling rispetto a quelle che sono le competenze di tutte le persone coinvolte nella storia della partita, ma allo stesso tempo è anche un volano che può portare degli elementi di arricchimento per tutta quanta la comunità. Certo. Quando si parla di formazione si parla anche quindi di preparazione di determinate figure e quindi diventa anche un indotto a livello anche economico per il territorio. Allora assolutamente sì, c'è un discorso della formazione che è legato proprio alla preparazione di figure professionali specifiche, se vogliamo, e poi c'è un discorso che invece, se vogliamo, è divulgazione culturale, quindi possibilità attraverso degli incontri formativi, attraverso delle masterclass, dei seminari, degli incontri con dei testimoni autorevoli, di trasmettere tutto un sentimento e un'emotività legata alla storicità della partita e l'esperienza concreta, quotidiana che la partita trasmette alla sua comunità, rafforzarla e quindi diffonderla ulteriormente. Simone Bucco, verso la partita del 2026 c'è in mente qualche novità, a cominciare proprio dalle date della partita? Si può dire? Allora, l'idea è quella di allungare il periodo della partita. La partita a scacchi è già un volano turistico ed economico per l'intero comprensorio marosticense e anche d'oltre. L'idea è quella di portarla su 2 weekend e quindi aumentare quello che è il periodo di attenzione su Marostica, dando la possibilità ai turisti anche di scegliere la data migliore per venire a visitare Marostica e il territorio. Dallo spettacolo di Marostica allo spettacolo di Sanremo, insomma Sanremo in questi giorni catalizza l'attenzione, ma i bassanesi esattamente cosa ne pensano? Sentiamo. Cosa le è piaciuto? La canzone di Giorgia e la canzone di Fedez. Cosa non le è piaciuto? No, tutto è stato abbastanza da festival. Mi dispiace, niente Sanremo. Come mai? Guardo tanto la TV. Ho visto ieri, sì. Ah, ok, ma le è piaciuto qualcosa? Mi è piaciuto i covers, sì, mi è piaciuto molto Achille Lauro, Okay. sì. Non c'è niente altro di dire. A lei cosa è piaciuto? Un po' di tutto. Stiamo visitando di Toronto e è bello vedere Sanremo. Un bello spettacolo, mi sembra divertente, giovane. Ci è piaciuto un po' lo stile, un po' più tranquillo, un po' più easy. Sono piaciuti un po' tutti. Cristicchi sicuramente molto bravo, Elodie ieri sera anche con Achille Lauro, piacevoli, ma un po' generalmente un po' tutto lo stile di quest'anno è piacevole. E belle canzoni, anche ce ne sono 2 o 3 di più. Quella per esempio dei Cristicchi mi è piaciuta, dopo Giorgia si sa che ha una bella voce. Comunque dai, basta, conti uno che fa la svelta. Chi vince? Non saprei, forse preferisce? Giorgia, sì. Secondo lei? O Simone Cristicchi? Ma può darsi. Perché è un argomento che tocca un argomento secondo me diverso dai soliti e non te sei. Come bassanesi ci piacerebbe anche la Michelin, però vediamo. Ed è tutto davvero per questa edizione di Focus TG, grazie per averci seguito, arrivederci.